Ti ho spaventato a morte, devi ammetterlo Già, ma io ti ho spaventato di più Non ho avuto paura Ho visto che faccia hai fatto quando sono rotolata fuori dall'armadio Non so Per un istante ho pensato che ti dispiaceva Vedermi morta Joy, non essere ridicola Non ti dispiacerebbe Grazie Stai scherzando? Sarei davvero inconsolabile Joy, se tu morissi Io non so cosa farei È la cosa più orribile che riesco a immaginare E se toccassi a me Verseresti una lacrima se morissi Allora dormite bene Quasi quasi Non so, tutto questo horror mi ha spaventato a morte È stato divertente però Sì, ma venerdì 13 è finito Perciò basta giocare con la morte Adesso andiamo a dormire e facciamo finta che il mondo sia tranquillo e felice D'accordo Joy Carino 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 Hanno trovato prove che lo collegano agli omicidi che hanno terrorizzato questa zona negli ultimi mesi Vi daremo ulteriori aggiornamenti sull'arresto di Lady Killer nel prossimo notiziario Bob E ora le altre notizie locali Questa mattina Ciao